filastrocca per susanna filastrocca per susanna le piace il latte con la panna le piace lo zucchero nel caffè tale quale come a me le piace andare in bicicletta quando va piano non va in fretta quando va in fretta pare un gattino non le manca che il codino di codini lei ne ha uno di qua e l'altro di là se li porta sempre in testa con due nastri per far la festa sono due nastri rossi e blu chi è suzanna sei tu sei tu